Ad Alcamo Domenico Surdi del Movimento 5 Stelle sbanca diventando sindaco con il 74,88% delle preferenze rispetto a Sebastiano Dara. Per dare un'idea del distacco ha ottenuto circa 17.700 voti, mentre lo sfidante si è fermato a quota 6.000. Il Comune del Trapanese è uno dei tre che il Movimento 5 Stelle è riuscito ad aggiudicarsi in questa tornata di ballottaggi. Ad Alcamo si aggiunge infatti Porto Empedocle, anche qui le percentuali del nuovo sindaco Ida Carmina si aggirano intorno al 70%, con lo sfidante Orazio Guarraci, sostenuto da PD e liste civiche, fermatosi al 28%. E restando in provincia di Agrigento, Partito Democratico battuto dal Movimento 5 Stelle anche a Favara, con Anna Alba diventata sindaco in netto vantaggio rispetto a Gabriella Bruccoleri, sostenuta oltre che dal PD anche da alcune liste locali. Il Partito Democratico riesce invece a strappare un risultato a Canicattì, il terzo comune in provincia di Agrigento in cui si votava. Ettore Di Ventura è il nuovo sindaco dopo aver superato Ivan Paci, sostenuto solo da liste civiche. PD vincente anche nel testa a testa, annoto tra il suo candidato Corrado Bonfanti e Corrado figura, fermatosi invece al 46,20%. Il Partito Democratico non ce l'ha fatta invece a vincere la sfida a Caltagirone in provincia di Catania, una sfida classica che ha visto da una parte Forza Italia a sostegno del nuovo sindaco Gino Ioppolo e dall'altra Francesco Pignataro, sostenuto proprio dal PD. Il secondo comune catanese al ballottaggio è stato invece Giarre con Angelo Danna, che ha battuto Tania Spitaleri, sostenuta anche dalle liste civiche e dal megafono. Infine chiudono la panoramica a Lentini, nel siracusano con Saverio Bosco che ha battuto Stefano Battiato, mentre a vittoria Giovanni Moscato ha vinto su Francesco Aiello.